Mi hai fatto il bagno appena... Hai trovato il bagno che tu mi fai? Io mi mangerò una pizza Berrettini ha detto pizza? Porzio risponde E' certo che te la faccio E vieni, vieni Berretti, vieni a presto a me che ti faccio vedere l'unica racchetta con la quale vincerei tutte le partite Stendiamo il disco di pasta sottile con un po' di cornicione Nella parte inferiore il ragù napoletano e tre polpettine Nella parte superiore due gusti A sinistra la crema di parmigiana Il pullet pork e la mozzarella di bufala A destra crema di calciofi Calciofi in pezzi e la provola da gerola Un filo d'olio extravergine Hopla! In forno, cottura lenta Docile e magressiva La racchetta è pronta e va sfornata Sì ma va anche completata E allora sui carciofi il capocollo di maialino nero Sulla spandigiana la stracciata di bufala Il basilico a crudo e ancora un filo d'olio Però vaiù A sta racchetta ci manca qualcosa Ce l'ho! Ci manca palline per vincere sta partita E allora una bella ciliegina di bufala E guardate quanto è bello Guardate che spettacolo Semplice ed efficace Replicate ma non imitate Perché pure una racchetta sa da sapere fare Berrettì E mogliamone sulla mangià